Il lonfo non va terca né cluisce, è molto raramente barigatta, ma quando soffia il bego, abisce, bisce, stilenca un poco e gnagio s'archipatta. È frusco il lonfo, è pieno di lupigna, arraffaria malversa e soffolenta. Se cionfi ti sbiduglia e t'arrupigna, se l'ugri ti botalla e ti criventa, eppure il vecchio lonfo a margelluto, che bete e zucchia e fonca nei trombazzi, fa legge cabusia, faci sbuto e quasi quasi insegna di sberdazzi e a far faresti un niffo, ma lui zuto dall'oppa ti sberdecchia e tu la cazzi. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!